Musica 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 Oh, Nicola C'è la mancanza a bianca Oh, ecco, va bene Bene, bene Vai, Pietro Gioca in giro Finito le batterie Si, mi è troppo da partire con la Roma Gioca in giro Vino a matina Gioca in giro Mi è troppo da partire C'è un po' di scala Si, a me ha scappato E' un po' di scala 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 Allora ho capito, allora parlaci tu, parlaci tu, dai topi, dai amici, bravo, vai, oh, eccolo, bravo, dai, salgati, ah, oddio, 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 oddio Vai, vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, Giudi! Ciao, ciao! Hai capito? Vai, Pietro! Vai, Pietro! Vai, Pietro! Va bene! Ecco la nostra! Capicchio! Guarda lì! Guarda lì! Guarda lì! Guarda lì! Guarda lì! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Bravo, fratelli! Sono tu! Calma! Calma, no! Guarda lì! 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 Sì, teniamo una parte. Nostra, bravo. Parti! Eccolo! Mi pare la renda. Sì, bravo. Bravo, Dini, bravo Dini. Bravo, parti! Bravo. Dai, Ari! Bravo, ragazzi! Bravo, Piero! Eccola, va bene. Bravo, Dini! Va bene, va bene, va bene, dai. Va bene, va bene. Dini, va bene, Dini. Dai, dai. Noi mai, dai. Segno pietro, si. Sei è il brazzo, giusto. La lascio con me. No, sei un po' venuto qua a fare con la schiena. Bravo tutto questo. Ti stai più, sei il mio po'? bravo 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 Pietro bravo bravo dai Nico bravo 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 pietro eccolo dai pietro bravo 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 non si dorme Sì! Dai, Rico! Dai, Rico! Vai, Pietro! Eccolo, sento, sento, bravo, eccolo, vai, bravo, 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 bra Dai dai, eccola! Ecco, passai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, chiede, fatti vedere! Parli! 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 bravi dai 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 Vicky dai Vicky dai Tomi dai Tomi dai Tomi dai Fabi bella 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 Marisa lì bravi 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 ragazzi va bene Eccolo Nicco, dai! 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 bravi bravo ecco oh va bene vai vai ragazzi tira su qui oh e va bene bravo fai senso fai senso eccolo bravo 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 Elena Calvi ha tirato lui il sabato sicuro no niente no no dai bravo adesso vai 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 bravo bravo dai dai dietro bravo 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 via lui via censo vieni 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 lì vieni fuoco vai fai chi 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 ecco la bella occhio dietro bravo pietro vai pietro dai pietro dai i i i i i i Grazie. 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 Bravo. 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 Lui. Cristian dietro occhio bravo portiere allargati qui allargati bravo bravo Matteo guarda Gigi Gigi guarda ha fatto un regalo ma dice che l'ha fatta chiara no occhio Cri bravo Cri bravo dai Cri bravo peccato vai Dani Dani vai che la fai ti schiaffino di ansia vai bene vai bene vai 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 guarda Gigi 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 Occhio dietro, Cri! Dai, bravi! No, c'è lì, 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 c'è lì! Ci! no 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 3 euro qui dietro occhio qui dietro va adesso l'hai recuperata dai cecchio vai cecchio madre ma questo è un non c'è un ma che signore ferro dai bra oh sai anche i grandi bus bucci bucci sei venuto un bici no non è stato un bici gli altri mi volevo fermare non ti trovi non ti convenia non ti convenia fermare va bravo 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 per ora però eh vicino bravo Pietro bravo eccola vai ma che pallone bravo Pietro bravo bravo vai Pietro vai Pietro vai Pietro vai Pietro che fai sesta Pietro guarda che c'è da me bravo Ryan dai ti sali un po' bravo guarda su sta palla bravo dai c'è tutti noi bravo c'è bravo tutti avanti anche il portiere chi rientra occhio dietro bravo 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 Sì, sali un po'. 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 Bravo. Bravo Vittorio. Sì, sali un po'. Sì, sali un po'. Sì, sali un po'. Bravo Vittorio. Bravo Vittorio. Aiutamolo uno. Bravo Vittorio. bravo Cristo grazie a tutti